brontola. Si sente pianta grande e prepotente. Getta i giochi, rompe, abbatte, grida, strilla, scuote e sbatte, picchia, spacca, sfascia, scassa, sbraita, strepita, fracassa! Finché Maxi entra e chiede: «Oh, perbacco, che succede?» «Sono un mini piantagrane e nessuno mi vuol bene», dice Maxi. «Mini mio, ma con te ci sono io e lo sai, ti voglio bene anche se sei piantagrane», chiede Mini. Anche se fossi un orsetto sbranaossi, mi vorresti ancora bene e staremmo ancora insieme», dice Maxi. «Certamente, tra di noi non cambia niente, che tu sia un orsetto o no, io per sempre ti amerò». E se fossi un grande insetto, mi daresti ancora affetto?» dice Maxi. «Certamente, tra di noi non cambia niente, che tu sia un insetto o no, io per sempre ti amerò». Ride Mini più tranquillo. E se fossi un coccodrillo? «Nel mio braccio forte e stretto ti terrei andando a letto. Coccodrillo oppure no, io per sempre ti amerò». Ma l'amore si consuma, se si scolla si riattacca, e se si rompe, se si strappa poi si aggiusta, si rattoppa», dice Maxi. «Non lo so, quel che penso io però è che sempre ti amerò». E se finisco io? E se finisci tu? Allora anche l'amore non ci sarà più. Oppure lui resiste? L'amore sempre esiste?» Maxi prende Mini tra il caldo delle braccia e sulla notte immensa, stringendolo, si affaccia. «Guarda come brillano le stelle nella notte, benché molte di loro da tempo siano morte. Finché le stelle splendono nel cielo buio e nero, l'amore sarà vivo, per sempre e per davvero».